Ciao ragazzi, siamo qui ai portali domenica 18 gennaio 2009 per presentare in anteprima un nuovo video di zio Robertino, il grande zio di Catania Per prima di iniziare a ballare volevo fare un saluto a Micol, volevo darle un bacio, buona visione Poi volevo fare un altro saluto a una ragazza che mi ha contattato di San Giovanni di Galermo Si chiama, non mi ricordo come si chiama, Laura Iniziamo a ballare dai, iniziamo a ballare, forza zio Robertino, avanti tutto A voi Robertino, sta scalando la vetta degli zii di Catania Ogni serata viene nominato dai dj di tutta la serata Dietro, qui dietro Zio Robertino, tutto per voi ragazzi Bella bene bene A tutti i posti, Catania, San Giovanni la punta, Fortani Ormai la fama è tutta dalla sua parte Grande zio Robertino, sei tutti noi Love, sex, American Express Cuta Marchiciano